Ciao a tutti, io sono Mirko e oggi vediamo questa videotrasmittente a 5.8 GHz dell'HK. Si tratta dell'HK X2 Ultimate, se volete acquistarla trovate il link in descrizione. All'interno della confezione troviamo la VTX, una prolunga MMCX SMA, i cavi per il collegamento ed un manuale di istruzioni. Vediamo ora peso e dimensioni. La larghezza è di 22.1 mm e la lunghezza è di 32.3 mm. Il peso è di 7 grammi. La tensione in ingresso può essere da 7 a 26 volt, quindi possiamo usare batterie da 2 a 6 celle. Abbiamo un'uscita 5 volt per un massimo di 500 mAh, con la quale possiamo alimentare la nostra camera FPV. Nel caso alimentate la camera da un'altra fonte, vi consiglio lo stesso di collegare la terra al flight controller o alla PDB, questo per non avere problemi con l'immagine. In questa VTX è presente lo Smart Audio, grazie al quale possiamo modificare tutti i parametri tramite l'USD di Betaflight o il Lua Script della Taranis. La potenza è regolabile e possiamo scegliere tra 25, 200, 600 e 1200 mW. I canali a disposizione sono 40 e possiamo scegliere tra le bande A, B, E, Fat Shark e Race Band. Abbiamo anche la modalità Pit Mode, che ci permette di cambiare banda e frequenza facendo scendere temporaneamente la potenza a 0.01 mW. In questo modo possiamo regolare la VTX senza disturbare le altre persone che stanno volando vicino a noi. In questo lato notiamo il microfono, grazie al quale possiamo sentire l'audio dei motori direttamente sugli occhiali o nei filmati di VR. Questo contribuisce ad aumentare l'immersione durante il volo e rendere più belli i nostri filmati. Il connettore dell'antenna è di tipo MMCX, possiamo usare un'antenna tradizionale con la prolunga o direttamente una che abbia il connettore MMCX. Se non potete usare lo Smart Audio è possibile fare tutte le configurazioni direttamente dalla VTX tramite questo pulsante e l'ausilio del display. Prima di collegare l'alimentazione è fondamentale inserire l'antenna, altrimenti rischiate di danneggiare la videotrasmittente. Come vedete, quando viene collegata la batteria abbiamo una lettera, un numero lampeggiante e un numero fisso. Il numero fisso indica il canale. Per cambiarlo basta una veloce pressione del tasto fino a raggiungere quello desiderato. La lettera indica quale banda stiamo utilizzando. Per cambiare banda teniamo premuto per circa 2 secondi il tasto fino a quando la lettera non inizia a lampeggiare. Dopo scegliamo le varie bande con una veloce pressione. Una volta trovata la nostra banda preferita possiamo rilasciare. Il numero lampeggiante indica la potenza, il numero 1 corrisponde a 25 mW, il 2 a 200, il 3 a 600 e il 4 a 1200. Per cambiare la potenza premiamo per circa 4 secondi il tasto, fino a quando il numero non inizia a lampeggiare. Dopo scegliamo la potenza con una rapida pressione. Una volta scelta la potenza possiamo rilasciare. Vediamo ora come collegare e configurare lo Smart Audio. Il cavo dello Smart Audio, questo verde, deve essere collegato nel TX di una UART libera. I moderni flight controller mettono a disposizione il TX vicino ai pad alimentazione, terra e segnale della VTX. In ogni caso, come abbiamo detto, possiamo utilizzare un qualsiasi TX di una UART libera. Configurare lo Smart Audio è un'operazione semplice e veloce. Andiamo in port. Poi in periferiche scegliamo TBS Smart Audio. Ricordiamoci di scegliere la porta UART dove abbiamo collegato il filo verde. Clicchiamo Save e Reboot. Adesso andiamo in configurazione e in Other Features assicuriamoci di attivare telemetri e OSD. Infine clicchiamo Save e Reboot. Per quanto riguarda la configurazione dello Smart Audio abbiamo terminato. Attiviamo l'OSD mandando il throttle al centro, lo yaw a sinistra e il pitch in alto. Una volta arrivati al menu principale andiamo in Features. Ora scegliamo il menu VTX SA.
Questo è il menu dello Smart Audio, dove possiamo settare la banda, il canale e la potenza. Se vogliamo settare la potenza della X2 Ultimate a 1200 mW, dobbiamo scegliere il valore 800. Per usare il Pit Mode troviamo l'opzione all'interno del menu Config. Una volta configurata la VTX, salviamo andando in Set e confermiamo con Yes. Questa era la mia recensione della KK X2 Ultimate. Grazie per aver visto il video, non dimenticate di iscrivervi al canale e di mettere mi piace. Se volete potete supportarmi anche su Patreon cliccando il link a fine video.